Io già lo so, tu vuoi che io canti qualcosa, intanto... Sì, è vero! È vero! Io lo capivo, preparavo un pezzo del disco, visto che c'è tanto popò di orchestra, però ritrovo Giovanna dopo secoli sempre bella mummificata. Portatevi con la città, ecco grazie, prima che cambino idea. Grazie, grazie! Allora, un microfono, improvvisiamo tutto, scusate. Io però voglio un microfono e sono di quelle che mi devo muovere quando canti. Allora, un microfono di quelli anche, grazie mille, scusate, grazie. Andiamo a braccio, tanto sfumatete, no? E io, ma ancora, vuoi dare i casi, vai a... E io, ma poi... Che bella cosa, è una giornata sola. Che bella cosa, è una giornata. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai! Sta in fronte a te, ai oh sole, oh sole, mi sta in fronte a te, sta in fronte a te. Grazie, grazie, che bel regalo, grazie, sei grande, che c'è da fare, sei grande, te l'hanno detto? Beh, va bene, allora, adesso passiamo a una canzone, Beccalina cosa vuol dire? Ma posso accontentare? No, come vuol dire Beccalina?